Va ora in onda la rubrica Parola agli animali, a cura dell'ENPA, Ente Nazionale Protezione Animali. Salve a tutti gli ascoltatori e telespettatori di Radio Conegliano. Sono sempre io, Marta, volontaria dell'Associazione ENPA di Treviso, Ente Nazionale Protezione Animali. Sono qui di nuovo con voi per andare a scoprire sempre meglio l'associazione e tutto ciò che riguarda il mondo degli animali. Oggi con questo video ci interesseremo di uno dei molti interventi di cui si occupa l'ente e si parla di emergenza anfibi. L'ENPA infatti non si occupa solo di cani o di gatti, ma presta il suo aiuto a qualunque animale ne abbia bisogno. Aiuto che, ricordo, è sempre dato da persone volontarie che dedicano il loro tempo e mettono passione per aiutarli. Per spiegarvi meglio di quello in che consiste l'argomento, sono qui con il presidente dell'associazione ENPA, Adriano De Stefano, che da anni partecipa attivamente per la salvaguardia dei rospi nella loro migrazione nelle nostre zone. Allora, parliamo di anfibi oggi, bene. Allora, l'attività di migrazione degli anfibi è un'attività per lo più sconosciuta a moltissime persone, perché avviene fondamentalmente di notte, in particolari zone della provincia, sempre più ristrette ai noi, per cui generalmente che conoscono l'attività di migrazione sono fondamentalmente i residenti. Allora, per quanto riguarda le zone della provincia di Treviso, fondamentalmente sono due macro zone, chiamiamole così, una è il Montello e l'altra sono i laghi di Revine. La nostra attività è iniziata nel 2003, quindi quest'anno festeggeremo il 15° anno di attività, e si svolge, come dicevo, sul Montello, ma ci arriveremo nelle prossime puntate perché non vi dico tutto subito perché c'è un sacco di cose da dire, quindi vi do l'essenziale, visto che siamo agli inizi della migrazione, e vi faccio vedere in questa piantina le zone che seguiamo noi in sinistra piave, diciamo così, quindi distinguiamo destra Montello da sinistra. Tratteremo la sinistra piave con le nostre zone che sono, come accennavo, i laghi di Revine. Ecco, nella piantina che state vedendo si può notare al centro i due laghi e poi dei tratti tratteggiati in giallo e in rosso che indicano il percorso dei rospi in migrazione, degli anfibi in migrazione. Il tratto giallo indica una discreta attività di migrazione il tratto giallo un'intensa attività di migrazione, mentre il tratto rosso una discreta attività. Comunque l'attività in tutto il percorso c'è. Cosa accade? Accade fondamentalmente che il ciclo biologico in termini naturali si verifica ad ogni stagione per tutti gli animali, quindi ci sono chi nasce e c'è chi muore. Il periodo di nidificazione naturalmente si svolge in primavera, quindi gli anfibi, come tutti gli altri esseri viventi, rispettando le loro prerogative biologiche, si svegliano dal letargo. Attualmente sono in letargo, diciamo, nei boschi delle colline di Revine, arrivati a una temperatura ideale attorno ai 10-12 gradi, un'umidità molto intensa, quindi il primo acquazzone con temperature attorno ai 10-12 gradi, questi signorini all'unisono si destano dal letargo e partono verso le pozze d'acqua per dar modo di procedere alla riproduzione, quindi deporranno le uova, dopo le uova si schiuderanno, usciranno prima i girini e poi pian pianino le zampette e a loro volta poi verso giugno, quindi grosso modo 3 mesi dopo la deposizione delle uova, partiranno anche loro per ritornare nei boschi dove erano i loro genitori. Allora, come vi accennavo, noi abbiamo iniziato nel 2003 avevamo scoperto questa realtà quasi per caso, come vi accennavo all'inizio, se non la si vive tutti i giorni non si riesce a coglierla, per cui per caso siamo venuti a conoscenza di questa attività e subito ci siamo dati da fare per salvare loro la vita, perché come immaginerete attraversare le strade per raggiungere
gli stagni, i laghi o il canale, la tagliata nella nostra area, e evidentemente significa attraversare una delle strade molto frequentate, soprattutto in orario estremamente infelice, che è quello ritorno dal lavoro, perché i nostri rospetti si muovono all'imbrunire, quindi in questo periodo vuol dire 5:30-6, che è l'ora di punta per tutte quelle strade. È un'ora di punta, vuol dire che come avete visto nell'immagine di prima, quando abbiamo iniziato nel 2003, veramente 1 su 1000 ce la fa. È uno spettacolo veramente molto triste e macabro che fa veramente male vederli schiacciati sulle strade. Per cui i volontari si sono attivati. Dal 2003 abbiamo iniziato l'attività di salvataggio, il che significa andarli a prendere prima che attraversino la strada, metterli nei secchi e fargli attraversare la strada per poi rilasciarli. Questo in definitiva è l'azione che compiamo come volontari, quindi non c'è nulla di difficile, anzi per certi aspetti diventa anche entusiasmante a volte. Allora, nel frattempo anche i comuni si sono attivati, per fortuna, e abbiamo chiesto loro, credo nel 2005, se non vado errato, la mia memoria ormai vacilla, e i comuni si sono resi disponibili, cosa che stanno facendo anche in questi giorni, di installare delle reti di protezione a lato della carreggiata. Sono delle retine a maglia stretta, alte 40 cm, eccolo qua. Vi faccio vedere dal vivo cosa significa vivere questa realtà. Qui vediamo la rete, ripeto, 40 cm sul lato destro della strada andando verso Cison, per cui alla discesa dalle colline incontrano questa barriera, naturalmente per loro è insormontabile, lì si fermano, sono costretti a sostare, per cui noi abbiamo tutto il tempo di percorrere da cima a fondo le reti, raccoglierli con calma, metterli nel secchio e trasportarli dall'altro lato della strada. Questa è un'azione di salvaguardia assolutamente incredibile, perché se non ci fossero queste reti su un tratto di circa 2 chilometri, considerando che mediamente ci sono 2-3 volontari, credo che la maggior parte di loro sarebbero vittime del traffico. Quindi questa situazione di protezione e di sbarramento determinata dalle reti è un'azione che per loro significa veramente aver salva la vita. Ecco, loro se ne stanno lì e finché qualcuno non li raccoglie, da lì non si muovono. Qui abbiamo invece cosa accade una volta liberati, pian pianino, con tutta la loro calma, tanto non hanno da timbrare il cartellino, se ne vanno fino all'acqua per poi deporre le uova. Ecco, resta da dire una cosa interessante, che questi signori, siccome in particolare il bufo, quindi il rospo, che è la stragrande maggioranza dell'entità dei salvataggi che noi compiamo, è un animale terricolo, quindi non è acquatico, l'unico uso che lui fa dell'acqua è solamente per deporre delle uova, dopodiché se ne esce e pian pianino ritorna ai luoghi di origine. Quindi considerate che grosso modo dopo 15 giorni dalle prime andate, e considerando che l'azione nel suo insieme dura dai 30 ai 40 giorni, quindi 40 giorni di andate, ma dopo i primi 15 abbiamo anche già coloro i quali si vede che hanno lasciato la casa in disordine, se ne ritornano a casa. Quindi avremmo una parte dell'azione di salvataggio con i rospi che arrivano dai due fronti. E questo è abbastanza interessante, perché poi quando lo trovi magari in mezzo alla strada, quello può accadere che nei passi carrai non si fermano sulle reti, resta da capire se questo sta andando o sta tornando. Comunque questi sono segreti che potremmo poi svelare a coloro i quali decideranno di unirsi a noi, e speriamo tanti, a darci una mano a salvare questo patrimonio della nostra biodiversità, finché ce l'avremo, e siamo contenti di averlo, perché tra Revini e il Montello abbiamo dei numeri veramente da capogiro.
Quindi il messaggio è: dateci una mano, cerchiamo volontari per salvare gli anfibi in migrazione. Il quando ve l'ho detto: dalle prossime piogge per 30-40 sere, dall'imbrunire in poi per 1 ora e mezza, 2 ore, non è che richiede tanto impegno, per il Montello e per Revine. Per quanto riguarda eventualmente i riferimenti, andranno in sovraimpressione il mio numero di telefono e anche l'indirizzo mail. Potete usare indifferentemente l'uno o l'altra, mi chiamate o mi inviate una mail, ci sentiamo e volentieri vi do tutte le indicazioni che vi servono, vi inserisco nella nostra mailing list e poi farete capo a noi e vi daremo tutte le informazioni e l'assistenza che vi serve. Comunque non c'è nulla di difficile, anzi la cosa è molto semplice e anche divertente, se non entusiasmante. Quindi vi aspetto tutti, vi daremo altre notizie alle prossime puntate, volentieri, quindi vi faremo vedere anche i piccolini, vi faremo vedere un po' di cose che non le avete mai viste, sono sicuro. Bene, il tempo sta volgendo al termine, noi vorremmo approfittare di questa opportunità per darvi 2 appuntamenti molto prossimi su un tema veramente di grande attualità, che è quella del lupo. Allora, il primo appuntamento, glielo dici tu? Allora, oppure sì. Glielo dico io? No, glielo dico io. Vada, Ve lo dico io, dai, perché è quella... No, vi dico anche il motivo, perché l'ho curato particolarmente e mi sta veramente a cuore. Allora, il 24 di... Adesso dovrebbe andare in sovraimpressione anche la locandina, il 24 di febbraio al Parco Livelletta Revine. Ecco, questo è il secondo, magari se mi giri l'altro, oppure l'altro dall'altra parte, così li abbiamo tutti e 2 in contemporanea. Allora, vi dicevo, il 24, quindi venerdì 24 alle 20:30 avremo un appuntamento sul ritorno del lupo. Al Parco Archeologico del Livelletta alle 20:30 sarete nostri ospiti graditissimi, dove grazie al nostro biologo e collaboratore nonché amico Renato Semenzato, che si occupa di lupi da una vita, avremo modo di sfatare tutti i falsi miti sul lupo, di conoscerlo bene tramite una valanga di diapositive. Interagiremo anche con Renato per sapere tutto quello che vorremmo sapere, e quindi veramente io vi invito ad esserci, perché il tema è affascinante, è di attualità, e credo che per smentire tutti coloro che stanno dicendo delle sciocchezze l'unica formula sia la conoscenza del tema, e quindi andremo a conoscere il lupo. Questa è la parte scientifica, mentre per quanto riguarda la parte ludica, quella più divertente, avremo il secondo appuntamento che vi dirà. Che vi dirò io? Che vi dirà lei? Allora, abbiamo domenica 26 febbraio alle ore 5 presso l'Accademia di Conegliano. Va in onda questo spettacolo di teatro tratto dalla fiaba di Cappuccetto Rosso, con il titolo Cappuccetto Rosso, il lupo e altre assurdità. È uno spettacolo comico, adatto a tutta la famiglia, soprattutto ai bambini, che tratta appunto il tema del momento, che è quello del lupo. L'offerta del biglietto è di 10 euro per gli adulti, mentre invece è 5 per i bambini. E tutto il ricavato andrà interamente devoluto alla cura e al sostentamento degli animali abbandonati che abbiamo nelle nostre strutture. La prevendita è possibile acquistarla nei negozi di Conegliano come la Jungle Records, la Canova Librerie, Nuova Era e il Rifugio Empa di Ponzano. Per maggiori informazioni comunque vi do i 2 numeri delle persone che se ne occupano. Uno è 338 3000 649 e l'altro 347 593 1683. Potete comunque visitare la nostra pagina Facebook di Empa Treviso per sapere tutte le altre informazioni. Detto ciò, io posso dire che come abbiamo visto si possono aiutare gli animali anche divertendosi, e ringrazio ancora Adriano, il nostro presidente, che è qui con noi oggi, e a tutti quelli che ci hanno ascoltato. Confidiamo quindi, dopo le parole che abbiamo sentito, nel più aiuto possibile e sostegno da parte di qualsiasi persona voglia darlo. Soprattutto se siete interessati, ricordatevi di contattare tramite numero e tramite mail, e venite con noi a provare questa esperienza che è nuova, sicuro, interessante anche, ma proprio bella.
Io ringrazio ancora tutti voi, continuate a seguire questi video con cui andremo a trattare altri argomenti. Vi saluto e mi auguro davvero che ci sarete anche la prossima settimana. Va bene, arrivederci a tutti e alla prossima puntata. Avete visto ed ascoltato la rubrica Parola agli animali, a cura dell'ENPA, Ente Nazionale Protezione Animali.